Terra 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 Caldo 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 Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Sinistra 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 Intelligente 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 Salute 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 Signif Significare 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 raccogliere raccogliere plastica terra caldo me stessa sinistra intelligente intelligente salute salute ferrovia ferrovia significare significare raccogliere raccogliere plastica plastica albero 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 ciclo posta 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 secchio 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 attore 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 catturale catturare catturare i catturare catturare Isola. Bere. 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 Gola. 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 Sicuro. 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 Albero. Albero. Ciclo. Ciclo. Posta. Posta. Secchio. Secchio. Attore. Attore. Catturare. Catturare. Isola. Isola. Gola. Bere. Gola. Gola. Sicuro. Sicuro Assonnato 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 Ingegnere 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 Aereo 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 Chiesa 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 Rifiuto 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 Tenere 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 Elettronico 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 Diventare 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 Cerchio. Corridore. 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 Assonnato. Assonnato. Ingegnere. Ingegnere. Aereo. Aereo. Chiesa. Chiesa. Rifiuto. Rifiuto. Tenere. Tenere. Elettronico. Elettronico. Diventare. Diventare. Cerchio. Cerchio. Corridore. Corridore. Giro. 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 Stupefacente. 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 Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Tutti. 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 Stupefacente. Fretta. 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 Tavola. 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 Eccellente. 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 Qui, capo, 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 giro, giro. Stupefacente, mal di denti, mal di denti, tutti, tutti. Fretta, fretta. Tavola, tavola. Eccellente, eccellente. E, qui, capo, capo. Sentire, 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 sentire. Natura, natura. Natura. Mostrare. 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 Impiegato. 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 Bruciare. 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 Ventoso. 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 GIOCARE CALENDARIO TORTA TORTA NEL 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 natura mostrare mostrare impiegato bruciare bruciare ventoso giocare giocare calendario calendario torta torta nel nel vendere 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 fortunato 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 rocce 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 banca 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 parco parco partire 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 gamba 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 appena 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 nessuno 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 per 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 vendere vendere fortunato fortunato roccia roccia banca banca parco parco partire partire gamba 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 appena appena nessuno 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 per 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 a buon mercato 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 proprio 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 quartiere dolorante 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 morbido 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 perdere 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 miele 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 museo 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 fallire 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 la neve la neve la neve la neve la neve a buon a buon mercato a buon mercato proprio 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 quartiere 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 dolorante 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 morbido morbido perdere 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 miele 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 fallire fallire la neve la neve la neve ambiente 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 essere d'accordo essere d'accordo Essere d'accordo. Passaggio. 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 Posto. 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 Prestare. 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 Orgoglioso. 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 Maestro. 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 Pianeta. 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 Ragazzo. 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 Indiano. Indiano. Ambiente. Ambiente. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Passaggio. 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 Orgoglioso Maestro Maestro Pianeta Pianeta Ragazzo Indiano Indiano Temperatura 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 Rosa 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 Impressionare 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 Poesia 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 Scivolare. Scivolare. Presto. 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 Rallegrare. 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 Come. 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 Straniero. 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 Giocattolo. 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 Temperatura. Temperatura. Rosa. Rosa. Impressionare. Impressionare. Poesia. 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 Scivolare. Scivolare. Presto. Presto. Rallegrare. Rallegrare. Poesia. No. Chim! Trove. Space Shuttle Incontro Incontro Nube Nube Solitario Solitario Sembrare Sembrare Attività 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 Ragionare Ragionare Banana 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 Io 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 Space Shuttle Space Shuttle Incontro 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 Nube Nube Ricco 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 Okay Cartagord C procure Accident j he Infine Almagro Is io generalmente generalmente pilota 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 presidente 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 famoso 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 riciclare veicolo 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 personaggio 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 parete ancora ancora a a a a a generalmente generalmente pilota pilota presidente presidente famoso famoso riciclare riciclare veicolo veicolo personaggio personaggio parete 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 ancora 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 a a a come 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 animale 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 Costoso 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 Pianista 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 qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta attraverso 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 moglie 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 friggere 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 bottegaio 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 permette per mettere com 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 ni com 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 animale costoso costoso pianista pianista qualche volta qualche volta attraverso moglie moglie friggere bottegaio bottegaio permettere permettere galleggiante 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 alimentazione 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 insetto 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 nebbia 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 amico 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 metà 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 buio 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 tigre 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 변 galleggiando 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 alimentazione galleggiando alimentazione insetto insetto nebbia nebbia spazio spazio amico amico metà metà buio tigre tigre proprietario proprietario ridere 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 marrone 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 cucinare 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 Cura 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 Elettrico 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 I soldi I soldi I soldi I soldi Lato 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 Servizio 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 Debole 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 Lieto Ridere Ridere Marrone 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 Cucinare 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 Cura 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 Elettrico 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 I soldi I soldi Lato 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 Servizio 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 Debole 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 Lieto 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 Suggerire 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 La minestra La minestra La minestra La minestra Programma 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 speciale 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 lento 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 palla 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 vacanza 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 altro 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 salutare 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 uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari suggerire suggerire la minestra la minestra programma programma speciale speciale lento lento palla palla vacanza Vacanza Altro Altro Salutare Salutare Uomo d'affari Uomo d'affari Sciare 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 Raggiungere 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 Capitale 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 Medicina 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 Benvenuto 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 Inviare Inviare Inviare. Inviare. Vedere. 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 Durante. Durante. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Taglio di capelli. IMPORTA SCIARE RAGIUNGERE RAGIUNGERE CAPITALE CAPITALE MEDICINA MEDICINA BENVENUTO INVIARE INVIARE VEDERE VEDERE DURANTE DURANTE TAGLIO DI CAPELLI TAGLIO DI CAPELLI IMPORTA IMPORTA SIMPATICO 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 OBIETTIVO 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 PRINCIPALE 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 MADRE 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 FRATE FRATEALLO Fratello Differenza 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 Cameriere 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 Povero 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 Luce Povero Puoi Povero essere simpatico obiettivo principale madre fratello differenza cameriere povero luci del sole luci del sole essere luminosa luminosa caccia caccia autista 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 simbolo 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 nome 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 difficile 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 il giro il giro il giro il giro coda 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 conservare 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 scoprire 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 luminosa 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 caccia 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 autista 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 simbolo savoir e il giro il giro il giro il giro Coda Coda Conservare Conservare Scoprire Scoprire Combattente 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 Stosera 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 Avere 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 Asciutto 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 Angelo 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 Già Già Grande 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 Buco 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 Tempo Tempo Meteorologico Percento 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 Stosera Stosera Già. Già. Grande. Grande. Buco. Buco. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Percento. Percento. Soldato. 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 Punto. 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 Pochi. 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 Grafico. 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 rilassare ciao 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 fuoco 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 credere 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 viaggio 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 soldato soldato punto punto pochi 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 scienza grafico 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 rilassare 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 Viaggio. Viaggio. Notte. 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 Lungo. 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 Costruzione. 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 Strada. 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 Guarbaroba. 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 Diligente. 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 Nevosso. Nevoso. Nevoso. Nemoso. Fresco. fresco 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 rapporto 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 un altro un altro un altro un altro notte notte lungo lungo costruzione costruzione strada strada guarda roba guarda roba diligente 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 nevoso nevoso fresco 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 rapporto rapporto un altro scegliere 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 fa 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 bianca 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 angolo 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 lontano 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 esempio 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 assente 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 itinerario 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 regina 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 negozio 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 scegliere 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 fa fa bianca bianca regina angolo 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 lontano lontano scegliere piani e per tempi città adere scegliere Itinerario, itinerario, regina, regina, negozio, negozio, mettere, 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 senza, senza, forbici, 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 ordine, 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 pesse porto, pesse porto, pesse porto, pesse porto, piovoso, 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 mentre, mentre, mentre ciotola ciotola far cadere far cadere far cadere futuro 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 mettere mettere senza senza forbici forbici ordine ordine passeporto passeporto piovoso piovoso mentre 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 ciotola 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 far cadere far cadere far cadere futuro futuro pagare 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 nuova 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 freddo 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 dentista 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 taglia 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 impostato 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 gettare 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 cercare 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 tomba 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 blu blu pagare pagare nuovo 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 freddo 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 tomba tomba blu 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 importante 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 compagnia programmatore char programmatore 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 pianta piangere ghiglio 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 rumore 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 grazie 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 vestito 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 presto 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 attività commerciale attività commerciale importante importante programmatore programmatore pianta pianta piangere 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 ghiglio ghiglio rumore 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 grazie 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 vestito vestito presto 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 nato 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 comunicare nato comunicare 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 casco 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 luna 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 preferito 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 biblioteca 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 perché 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 veloce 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 favola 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 provved cops e medita mac detente c e infine comunicare casco luna luna preferito biblioteca perché perché veloce veloce favola favola sopravvivenza sopravvivenza biglietto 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 città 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 mais cielo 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 sottrarre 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 ufficio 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 web su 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 tacchino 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 città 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 mais città mais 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 giro turistico giro turistico ufficio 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 sito web sito web su su u pacchino Direttore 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 Maschio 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 Ritorno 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 Avanti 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 Scusa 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 Accadere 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 Danno Danno Intelligente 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 Consigliare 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 Direttore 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 Maschio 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 Ritorno Ritorno Avanti Avanti Scusa Scusa Accadere Accadere Danno Danno Intelligente Consigliare Dio Luce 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 Forte Forte Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Cartone animato Fortuna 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 Elemosinare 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 Sussurro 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 Avvocato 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 Inventare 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 Introdurre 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 Luce luce forte forte cartone animato cartone animato fortuna fortuna elemosinare sussurro avvocato inventare inventare riga riga introdurre introdurre rispetto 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 selvaggio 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 fatto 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 solido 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 internet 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 dramma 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 macchina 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 onesto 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 centro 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 commerciale centro commerciale centro centro commerciale nulla non nulla nulla rispetto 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 dio l'uncio l'uncio Solido. Internet. Internet. Dramma. Dramma. Macchina. Macchina. Onesto. Onesto. Centro commerciale. Centro commerciale. Nulla. Nulla. Mercato. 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 Squillare. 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 Informazione. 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 Violento. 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 Nascondere. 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 Giù. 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 Strano. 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 Cuore. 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 Classico. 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 Riso. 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 Mercato. Mercato. Squillare. Squillare. Informazione. Informazione. Violento. Violento. Nascondere. Nascondere. Giù. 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 Strano. Strano. Cuore. Cuore. Classico. Classico. Riso. Riso. Immaginare. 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 Spingere Drago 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 Spingere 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 Scorta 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 Volontario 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 Passato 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 Cane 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 Opinione Opinione Costruire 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 Sopra Sopra Immaginare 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 Drago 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 Spingere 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 Volontario Passato Cane Opinione Costruire Sopra Fumo Venire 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 Lezione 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 Giallo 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 Collegare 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 Modificare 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 Totale. Semplice. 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 Mite. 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 Studia. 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 Fumo. Fumo. Venire. Venire. Lezione. Lezione. Giallo. Giallo. Collegare. Collegare. Modificare. Modificare. Totale. Totale. Semplice. Semplice. Mite. Mite. Ape. Ape. Studia. Studia. Ape. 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 Vero. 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 Maglietta. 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 Salvare. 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 Artista. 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 Clic. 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 Astuccio. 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 Storico. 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 Davanti. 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 Marcatore. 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 Ape. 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 Vero. Vero. Maglietta. Maglietta. Salvare. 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 Artista. Artista. Clic. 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 Astuccio. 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 Storico. Storico. davanti davanti marcatore marcatore soleggiato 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 bene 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 ricorda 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 mossa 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 a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal a partire nuvoloso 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 sapone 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 signore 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 Domanda Cartolina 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 Soleggiato Bene Ricorda Mossa Mossa A partire dal A partire dal Nuvoloso Nuvoloso Sapone Sapone Signore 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 Scienziato Ascolta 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 Pieno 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 Noi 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 Genere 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 Kicola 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 Classe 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 Pieno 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 Cicola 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 Febbre Classe Classe Pericoloso Pericoloso Dimenticare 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 Mattina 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 Cavallo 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 Combattimento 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 Insieme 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 Tu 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 Tredici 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 Segre Segreto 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 Bloccare Bloccare Inquinare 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 Ciao Marri Mattina Tredici Cavallo dental Tredici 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 O Tu. Tu. Tredici. Tredici. Segreto. Segreto. Bloccare. Bloccare. Inquinare. Inquinare. Invitare. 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 Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Nelle vicinanze. Hanke. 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 Perdere. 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 Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Mezzo. Mezzo. Mezzo Mezzo Bisogno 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 Uovo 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 Messaggio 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 Posare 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 Invitare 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 Nelle vicinanze Nelle vicinanze Anche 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 Perdere Perdere Tupazzo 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 di neve Mezzo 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 BISOGNO UOVO MESSAGIO POSARE ESAME DAI UNOCCHIATA PASTO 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 TELESCOPIO TELESCOPIO ORECCHIO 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 AL DI FUORI AL DI FUORI DI VESTENTE DI VESTENTE DI VESTENTE DI VESTENTE DI VESTENTE Chiaro. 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 Esame. Esame. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Pasto. Pasto. Dipingere. Dipingere. Evento. Evento. Telescopio. Telescopio. Orecchio. Orecchio. Al di fuori. Al di fuori. Divertente. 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 Chiaro. Chiaro. Obedire. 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 Traffico. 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 traffico scuotere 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 saltare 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 coraggioso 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 sicurezza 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 dritto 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 vincere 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 Popolare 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 Nebbioso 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 Obbedire Obbedire Traffico Traffico Scuotere Scuotere Saltare Saltare Coraggioso Coraggioso Sicurezza Sicurezza Dritto Dritto Vincere Vincere Popolare Popolare Nebbioso Nebbioso Dritto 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 Grazie a tutti